E' tutto bene. Non facciamolo tirare, non facciamolo tirare, Angio. Non facciamolo tirare, lo giù. Bravo Andrea. E' dietro, mezza. Giù, mi giù. L'ho fa. Contro, non dietro l'avversario. Contro, non fermarti, Cristian. Bravo. Staccalo, staccalo. Buona, buona. Angio, fatti vedere, Angio. Bravo, bravo, bravo. Va bene, va bene. Vedi, vedi, vedi. Vedi, vedi. Anche in campo di frenovo. E' presa, è presa, è presa, bravo Fatti. Con lui ancora, buona, perfetto. va bene, va bene come partire da dare Simo? peccato, una bella parata a parte angio, troppo tempo adesso dobbiamo andare avanti bravo Giuseppe metti, metta l'attaccante con Brian ma che rimbalzata male si, ah va bene, va bene va benissimo ci prendiamo attimo Mario ci prendiamo? bravo gioco a puntiere sennò ci avremo giocato davanti uno dei due almeno che gli otto non può essere proprio dietro asciugato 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 fai niente bravo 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 va bene Gioca, punto la porta! C'è, c'è, c'è! Bravo Claudio! Vieni dentro, vieni dentro! Vieni dentro! Occhio! Bravo Maru, bravo Maru! Bravo! Ok! Buon verso in centro! No! Buon verso! E perché? No, bravo! No, bravo! No, bravo! Buon verso! E' deciso, vieni! bravo Jacco bravo Jacco bravo Jacco bravo Jacco bravo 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 Simo vai a parte la tale vai dai dai uuuu tiriamo la mano finata metti caccia la calciare ma no ma hai deciso ma hai deciso con il collo vuole la mano vuole la mano attaccalo andiamo stai dai a me ridimelo WV provvicevano la scuartese bravo bravo vai dietro all'avversario vai a spingi vai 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 caccia la vare chi dai Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.